Aggiuntivo a destra, salto! Aggiuntivo a sinistra, salto! Fisse destre, salto! Fisse sinistre, salto! Ciuffi di Santa Rosa, acavenzando il ciuffo! Settino a pieno ciuffi, salto! Sesta a pieno ciuffi, salto! Quinta a pieno ciuffi, salto! Quarta a pieno ciuffi, salto! Terza a pieno ciuffi, salto! Seconda a pieno ciuffi, salto! Prima a pieno ciuffi, salto! Salto a pieno ciuffi, salto! Salto a pieno ciuffi, salto! Salto a pieno ciuffi, salto! Siamo tutti nel sentimento! Salto a pieno ciuffi, salto! Siamo tutti nel sentimento! Come si fa mi svolgono? Salto a pieno ciuffi! Salto a pieno ciuffi! Via Gavadazzi di Ferro, Braco, Chichi, posto, Chichi, ok, pronti, Salta Rosa, Marotti, sinistro, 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 bravi, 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 bra Dai, dai, ci siamo questa passata, quattro, cinque, cinque, dai, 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 così, sinistro, sinistro, su, come fine, prima si vanno a testa, stai bene, sto, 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 ogni bacio è un'istudetta, sto. La testa è la parte più bella, il chiarore che va bene, tutti i telefonini, guarda che hai. Stava a pensare il fenomeno dell'Occidente